Salmo 87 Le sue fondamenta sono sui monti santi. Il Signore ama le porte di Sion più di tutte le dimore di Giacobbe. Di te si dicono cose stupende, città di Dio. Ricorderò Rab e Babilonia fra quelli che mi conoscono. Ecco, Palestina, Tiro ed Etiopia, tutti là sono nati. Si dirà di Sion, l'uno e l'altro è nato in essa e l'altissimo la tiene salda. Il Signore scriverà nel libro dei popoli «Là costui è nato» e danzando canteranno «Sono in te tutte le mie sorgenti». «Là costui è nato» Grazie a tutti.